Vegni, notaio Bonafede! To, Zagua! Vorria parlarti, no, di un testamento che vorria fare. Ma non riesco a pensare a queste cose. La signora mi ha riferito delle vostre intenzioni. Purtroppo non è possibile lasciare nulla per testamento a vostra moglie. Vi si oppone la prassi. La prassi, che roba sia! Le nostre usanze? Se vivessimo in un paese a diritto scritto, la cosa sarebbe possibile. Ma viviamo in un paese a diritto consuetudinario. Non si può. Non si può. A tale proposito le consegno un plito che le spiega la prassi. Ma voglio siamo se sta plassi qua, Posso andare avanti all'Esarenz? Posso andare avanti? Dunque, sì, disponibile tuo amico, Sì, vabbè. Dunque, le prassi del diritto di far propria l'eredità e di consegnare il legato. La delazione consiste precisamente nel prodursi quell'effetto specifico del titolo legale e testamentario in favore del designato, tale che viene in tal senso chiamata l'eredità. Il diritto di far propria l'eredità non è ancora acquisito dall'eredità con la delazione, infatti chiamiamo al diritto di acquisire l'eredità. Mamma che roba che se fa, mica che vuole mettere dentro un calcesso il punaro, senti cioè diverrebbe, crede, ma non acquisto dipende da un ulteriore atto di volontale accettazione. Il diritto all'eredità può farsi rientrare nella categoria dei diritti, ma poi che sarebbe anche il proprio, secondo me, da mettere dentro, e anche la casa e il mare. Il diritto dei contestativi, trattandosi di un potere autonomo del soggetto di modificare nel proprio interesse una preesistente situazione giuridica. L'acquisto del legato invece non richiede un atto di accettazione del legato stesso.